Nel bosco colorato il fiume arcobaleno correva sempre veloce tra i sassi lucenti e prati pieni di fiori profumati. Ogni mattina Matteo e Zibù costruivano piccole barchette di foglie e lasciavano galleggiare sull'acqua brillante mentre gli animali del bosco facevano il tifo lungo la riva. Ma quella mattina accadde qualcosa di molto strano. La barchetta di Matteo restò completamente ferma. Nemmeno una piccola onda la spingeva avanti. Zibù inclinò la testa confuso, mentre il vento muoveva appena le foglie degli alberi. Persino il fiume sembrava addormentato. Matteo si inginocchiò vicino all'acqua e la toccò piano. Era calma come uno specchio. Poi, in lontananza, sentirono un rumore continuo. Toc toc toc. Sembrava qualcuno che stesse costruendo qualcosa di enorme. Zibù diventò verde acceso per la curiosità e iniziò a correre lungo il sentiero del fiume insieme a Matteo, verso la grande ansa del bosco. Quando Matteo e Zibù arrivarono vicino alla grande ansa del fiume, si fermarono con gli occhi spalancati. Davanti a loro c'era una diga gigantesca costruita con tronchi, rami, foglie e pezzi di corteccia intrecciati con incredibile precisione. Sopra la diga lavorava un piccolo castoro dal pelo marrone chiaro e dalla coda larga e lucida. Aveva una foglia verde infilata dietro l'orecchio e trasportava rami molto più grandi di lui. Quando vide Matteo e Zibù, lasciò cadere il tronco che teneva tra le zampe e fece un passo indietro. Sembrava timido. Matteo sorrise subito. Ciao, io sono Matteo e lui è Zibù. Il castoro esitò qualche secondo prima di rispondere. Io sono Brick. Dietro la diga c'era un laghetto tranquillo pieno di foglie galleggianti e piccoli mulini d'acqua. Matteo osservò il fiume bloccato. Hai costruito tu tutto questo? Brick abbassò lentamente lo sguardo. Se l'acqua corre troppo veloce, porta via le cose belle. Zibù osservò Brick in silenzio per qualche secondo. Poi prese una grossa foglia verde e se la mise in testa come un buffo cappello. Matteo scoppiò subito a ridere. Il piccolo camaleonte saltò sopra un tronco facendo finta di essere il capitano di una nave gigantesca, mentre agitava le braccia in equilibrio. Brick cercò di restare serio, ma alla fine iniziò a sorridere anche lui. Poco dopo stavano tutti correndo attorno al laghetto costruendo ponticelli, mulini d'acqua e barchette di foglie colorate. Brick era velocissimo, con la sua grande coda piatta facendo schizzi enormi che bagnavano Matteo e Zibù dalla testa ai piedi. Le loro risate riempivano tutto il bosco colorato. Per la prima volta da tantissimo tempo Brick smise di controllare continuamente la diga e iniziò davvero a divertirsi. Quando il sole cominciò a tramontare dietro gli alberi, il castoro osservò l'acqua muoversi piano nel laghetto e sentì qualcosa di nuovo dentro il cuore. Forse il fiume non portava via soltanto le cose. Quella notte il cielo sopra il bosco colorato diventò improvvisamente scuro. Nuvole enormi coprirono la luna e un forte temporale iniziò a scuotere gli alberi. Matteo e Zibù sentirono un rumore fortissimo arrivare dal fiume. Crash! Corsero subito verso la diga di Brick. La corrente colpiva i tronchi con violenza, mentre l'acqua iniziava a salire sempre di più. Brick correva avanti e indietro, cercando di sistemare i rami spostati dalla tempesta. Sembrava terrorizzato. Poi un pezzo della diga cedette all'improvviso e l'acqua iniziò a scorrere velocissima lungo il fiume. Brick rimase immobile guardando il laghetto svuotarsi lentamente. I suoi occhi erano pieni di paura e tristezza. Sta andando via tutto, sussurrò piano. Zibù gli si avvicinò lentamente mentre Matteo indicava il fiume. Le piccole barchette costruite quel pomeriggio stavano galleggiando sull'acqua, illuminate dai lampi della tempesta. Non sparivano davvero. Viaggiavano insieme lungo la corrente sotto il cielo della notte. Il mattino dopo il temporale, il bosco colorato sembrava ancora più bello di prima.
Il fiume arcobaleno era tornato a scorrere veloce tra i sassi brillanti e le foglie danzavano leggere sull'acqua. Brick sedeva sopra un tronco osservando il fiume in silenzio, mentre Matteo e Zibù costruivano nuove barchette vicino alla riva. Ma stavolta il castoro sorrideva. La sua diga non bloccava più completamente il fiume. Aveva costruito piccoli passaggi dove l'acqua poteva continuare a correre libera, formando giochi, mulini e canali dove tutti gli animali potevano divertirsi insieme. Presto il bosco si riempì di risate. I conigli facevano gare di barchette, gli scoiattoli saltavano tra i tronchi e le anatre nuotavano felici nei piccoli vortici creati da Brick. Zibù diventò verde smeraldo, luminoso, osservando il castoro finalmente sereno. Brick guardò il fiume scintillante sotto il sole e sorrise piano. Le cose più belle non si perdono quando scorrono via. A volte arrivano proprio grazie alla corrente. Le amicizie più belle nascono quando impariamo a fidarci degli altri e condividere ciò che abbiamo nel cuore. Buonanotte bambini, buonanotte mamma e papà. Mua mua.